Ok, inizia dalla partita, dai ragazzi! Occhio subito all'impoli pericoloso, occhio! Uh! Subito rischiato, 30 secondi! Ottimo! Presse lo Correa! Presse lo non è il picchio! Lo con il telecomando! Vai! Ucciso Lautaro! Un medico! Bravo Ciala! Fa di nuovo cross! Bello! Vai Correa! Parella che è un tiro, un cross, un carciofo ammuffito! Bravo Lautaro! Ecco se la dobbiamo unire! Vabbè, ma lei è un cornuto, le lo dicono amicizia, cioè! Io proverei a chiamare la moglie perché non sa cosa sta facendo! Taglia, taglia, taglia! Oddio, caputo con la fascia in testa, gran fan dei Chiellini! Grande Ciccio! Chiellini sarà fiero di te! Occhio che brutta! No, no, Ciccio no! Ciccio no, no! Madonna mia! Un medico! Occhio calcio d'angolo! Brutta! Unano in maniera ambigua! No, in una maniera molto più ambigua! Belli contropiede! Corri, barellino! Corri, speedy pizza! Madonna mia! Che beba! Porco! Oh, inocro! Scrinia, so già che sei andato via, però se vuoi tornare indietro sulla tua scelta e restare all'Inter, guarda che io sono più che felice, vero? Ma chissà che biton prenderemo il prossimo anno al prossimo anno al posto tu? Correa che cammina per il campo! Ma Dio santo, Correa! 30 milioni per uno che cammina per il campo! Mettevo questo telecomando e faceva meglio! Che non nell'originale! Che è questo, che si muove di più! Dai, Correa, cioè non puoi essere così scarso veramente, perché bisogna impegnarsi per essere così scarsi! Che bella sul secondo al volo di Marco! Ma porca miseria, Vicario, ma va a quel paese, va! Altro errore! Fantasia oggi! Il festival degli errori! Dai! Ma Cristo! Un bel contropiede! Giustamente è mandato a quel paese perché Correa è in posta, bene! Grande Correa! Sempre ai nostri cuori! La palla era uscita, arbitro! Scrinia è in mezzo a 5, 6, 7, 8, 14, 15, 20, 21, 21, 22, 21, 22, 23, 23, 24, 24, 24, 24, 25, 26, 26, 27, 27, 28, 29, 29, 30, 29, p... Lauti! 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 Lautaro mio! C'entra la porta! Occhio perché Scrinia era già munito! Scandaloso! Scandaloso Fammelo rivedere Andiamo al VAR Bala Qua devi andare a vederlo al VAR Il VAR devi riciamarlo So che non sei rosso Ma devi essere riciamato Ma è un chiaro errore questo Scandaloso Cos'è? Dice l'Inter Che devi avere tutto contro? Il primo non gliela Questo non gliela Vabbè che scrivania Devi andare via dall'Inter Ma anche per questo bisogna spellerlo Ma stiamo scherzando? Cioè sta fissando qualsiasi roba Contro E sei scandaloso Arbitro Vattene affan... Calcio e punizione per l'Empoli Stiamo attenti Onana la blocca direttamente Palata plastica Va bene Colla sulle mani per Onana Bravo Questo non c'è niente Si arriva all'ordine dall'alto Le perde che dobbiamo perdere Perché non c'è possibile Tutto mamma mia Bravo Onana Fine primo tempo Scandali a non finire Ci becchiamo nel secondo tempo Con il gelato Adesso vado un attimo a Milano È iniziato il secondo tempo Speriamo di fare qualcosa Anche se in dieci Abbiamo il classico gelato E ho paura Daglie ragazzi Anche dieci contro dodici Visto l'arbitraggio Daglie Oh che brutta Bravissimo Darmian Che chiusura Belenova Mamma mia Grandissimo Darmian Un arbitraggio Un arbitraggio Scandaloso Sta fischiando qualsiasi contatto Danza classica Si diventa Va bene Siamo sbilanciatissimi 3 contro 2 3 contro 2 3 contro 2 3 contro 2 Nooo Nana mio Occhio Darmian Occio Bruta Unana Uuuuh No ragazzi Ma dobbiamo In qualche maniera Fare un gol Madonna mia Tireremo fuori 12 Delle ordine Mettiamo 24 E arriveremo a soffrire comunque Madonna mia Bravo Unana Due volte Di Marco Che uccide la vecchietta In terzo piano Che ormai Che si ha rotto le balle C'è rotta le quindicine a finestra In caso sua Cioè Non si fa Leva la maglietta Che madonna mia Da una parte Toccava il Messico D'altra parte il Burundi Adesso Visto che vengono di penalizzare Tutte le squadre In Saria A punti A noi Ne penalizza proprio Spellendo la gente Non è neanche tu cra Così giallo per simulazione Eccolo Eccolo Sto Si l'ha calciato fortissimo Nel limite De tre di rigore Perché Perché L'arbitro Una testa Ma va a fan C'è anche spostato Tutta la telecamera Aspetta un poco Per fare i cambi Comunque Eeeh Inzaghi Spoiler 4-3-3 Non potremmo farlo Piccio spoiler Che siamo in dieci Però va bene Che se togliamo Unana Sì Se no no Va bene Grande Porca miseria Subito Dzeko cercava l'Eurogoal Segna adesso La partita Zeriverta Dai ragazzi Calcio d'angolo Serve quel gol adesso Dai Aslani Con la macumba Della mamma Dall'alto Che sopra In stadia E l'abbiamo vinta Adesso il gol subito E poi la vinciamo Facile Guarda che bella Traversa Non ci credo Incrocio Traversa Ma baffanculo Cazzo mi sembra La partita mia Oggi De basket Che allenavo Dio santo Ferro Ferro è fuori Ogni volta Da sfiga Aiii Che brutta Bravo Quando non deve entrare Non entra Madonna mia Domani mattina Ti devi rappinare Il gatto Arbitro Sei scandaloso Di Grazie a tutti